a largo Sei Bella Park nei confronti del compagno di colori Steven parte alla grande Solar Baby cavalli impiegata con Steven che chiaramente anticipa Solar Baby e va sulla compagna di colore Sei Bella Park lancio in quindici e tre quindi Steven gradatamente su Sei Bella sarà un classico freeway d'antologia poiché Steven al comando 400 se ne vanno in 29,3 c'è stata una discreta spesa e ora Mario Minopoli Junior con il suo runco può graduare dopo lo strappo mentre Solar Baby un po' insofferente si affaccia 43,8 e sono Solar Baby va a largo di Sei Bella Park poi Sirio Dinò capeggia gli altri si completa la piegata anche il mezzo miglio iniziale piuttosto veloce 59,2 e Solar Baby stazione a largo di Sei Bella lontano il 4 di Subsonica e anche quello di Dinardo primo chilometro 13,3 sul mio cronometro e Steven sempre ad andatura mozzafiata Solar Baby a largo sposta Silvan Griff si va al completamento della piegata frazione in addirittura in quindici e mezzo ancora veloce e Solar Baby dà un po' segni di stanchezza e così in pole position sono i due compagni di colori poi Sirio Dinò frazione in quattordici e mezzo di fronte Solar Baby paga lo scotto di l'andatura sostenuta e mano a mano retrocede si va in piegata si va a timbrare il miglio nell'ordine dell'uno cinquantotte e due e Sei Bella si affaccia su Steven del Ronco si avvicina anche Sirio Dinò di dentro invece è Silvan Passa facile se è bella Park interviene Sirio Dinò se è bella lunga prende vantaggio Sirio Dinò ci prova ma il fratello pieno del francesino pennella grazie anche all'aiuto del fratello alla grande Sirio Dinò con papà Salvatore Steven è terzo uno quattordici e tre due ventotto e sei un euro e ventiquattro in chiusura si afferma Sei Bella Park con il fratello pieno del francesino ripeto grazie anche all'aiuto del fratello che tira la volata e indirittura Sei Bella diventa bellissima e va a concludere Sirio Dinò molto bene Steven insomma linea lo studio